Grande preghiera per la presenza di Gesù nei momenti difficili. Nel silenzio dell'anima e nell'umiltà del cuore, ci avviciniamo a un momento sacro di preghiera, sostenuti dalla fede e guidati dalla luce divina. Ci immergiamo in una supplica sincera e profonda, rivolta a Gesù, il Salvatore eterno e amico fedele. Attraverso questa preghiera, cerchiamo la presenza consolante di Cristo nei momenti difficili della vita, affidando a Lui le nostre ansie e le nostre speranze. Uniamoci in spirito di devozione, consapevoli della promessa divina di un amore che non abbandona mai. Recitiamo questa preghiera nei momenti difficili e con la speranza nel cuore sempre. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O Gesù, Salvatore eterno e amico fedele, mi avvicino a Te con umiltà e devozione, consapevole della mia fragilità e delle sfide che la vita mi presenta. Tu, che hai promesso di essere con noi tutti i giorni fino alla fine dei tempi, invoco la Tua divina presenza nei momenti difficili della mia vita. Signore, nelle ore oscure della prova e nei giorni in cui il peso delle difficoltà sembra insostenibile, permetti alla Tua luce di risplendere nel buio del mio cammino. Che il Tuo amore, come un faro guidato dal perdono e dalla misericordia, illumini la strada della mia vita. Accogli le lacrime nascoste nel mio cuore e ascolta le suppliche silenziose che sollevo a Te. Gesù, mio confidente supremo, fa che la Tua presenza sia la mia forza e il mio rifugio, il sostegno nei momenti di solitudine e la fede nei momenti di dubbio. Nel tumulto delle tempeste della vita, fa sì che io senta la Tua mano amorevole che mi sorregge. Che il Tuo Santo Spirito sia il mio conforto interiore, portando pace alle ansie del mio cuore e rinnovando la mia speranza quando tutto sembra perduto. Gesù, amico vero e sempre fedele, consacra ogni passo del mio viaggio terreno. Sìi con me nei momenti di gioia e negli istanti di tristezza. Che la Tua presenza mi ispiri a seguire il Tuo esempio di amore, compassione e perdono. Insegnami, Signore, a trovare la Tua mano tesa anche nei momenti in cui la mia fede vacilla. Che la Tua grazia mi sostenga nelle prove e la Tua verità mi guidi nel discernimento. Fa che, nelle difficoltà, possa testimoniare con la mia vita il Tuo amore redentore. Ti ringrazio, Gesù, per la Tua promessa di non abbandonarmi mai. Con fiducia e amore, Ti affido ogni angolo del mio essere e ogni istante della mia esistenza. Amen Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen Grazie a tutti i nostri spettatori e amore, grazie a tutti i nostri spettatori e amore. Grazie a tutti i nostri spettatori e amore, grazie a tutti i nostri spettatori e amore.